L'ogni mi ha cresciuto? Te la sto mangiando? No, non lo fare. E già l'ho fatto? Non fai niente, non lo fare. Non lo fare. Non lo fare, stasera, che faccio a mettere? Stasera, cosa mi posso a mettere? Che? Stasera, cosa mi posso a mettere? Un poveri l'ogni va a riuscire. Un cerotto? Sì. Un cerotto? Sì. Però, meraviglia, senza sentire dolore. Vi ha contattato perché non sto sentendo proprio. E ora li vado a casa e ti contatto. Amo, grazie. A te. Un bacio. Poi che stai cercando a scopitare tu. Sì. Se hai posto, scopitare tu. Ok. Non lo fare niente. Amore, grazie. Ciao, amore. No. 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 Grazie.